stazione centrale di Chicago. È stata a vedere le automobili colorate, molto colorate, dal rosa al viola al verde, mentre da noi erano soltanto bianche, nere e grigie massimo, ma non ce n'erano colori. Quella è stata un'altra impressione che ho avuto, una prima impressione che comunque mi è piaciuta perché erano così colorate. Nel tragitto, mentre passava il treno, vedevo le casette, i che loro chiamano bungalow, che erano molto piccole. E io dicevo, ma hanno la forma delle case delle fate, con i cumignoli, con le cose, proprio casette piccolissime. Quella è stata l'altra mia impressione. Mi ha mandato proprio alla scuola elementare dalle suore per imparare l'inglese. Mi avevano messo nella quarta classe. Comunque ci sono stata soltanto un anno, poi ho incominciato a prendere lezioni serali e quindi man mano. Quindi un anno e mezzo dopo essere arrivati a aver imparato un pochino l'inglese, così anche per leggerlo e scriverlo, e quindi sono andata in banca a lavorare. Ho avuto contatto con l'IBM Tabulating, si chiamano queste macchine, cioè l'antenato del nostro computer adesso. Prima invece era un macchinone grossissimo, con i rulli, con la carta bucata che poi andava dentro e poi veniva, insomma, bucando i vari tasti di quello che dovevo fare, si trasmettevano le cose. Io per esempio ero indicata per fare i bilanci fra le ditte di trasporto. Dovevo mettere in bilancio le ditte, ciò che le ditte di trasporto incassavano e mettevano fuori, perché gli Stati Uniti è una nazione enorme, quindi si iniziava da Chicago per esempio, il trasporto andava a finire in California. Ma ti hanno fatto loro? Quindi questo è stato il mio